perché ostacolati da un sistema che tende e vuole autoperpetuarsi. Dobbiamo impedirglielo, ci vuole un rinnovamento, ci vuole un reset di questa Italia affinché si riparta col piede giusto e con delle prospettive, perché adesso siamo senza prospettive. Grazie, buona serata a tutti. Grazie, ringraziamo Alessio per il bellissimo intervento. E come per gli altri consiglieri, Alessio rimane qui, sta in mezzo a voi, se volete fargli delle domande lui sarà a vostra disposizione. Adesso iniziamo la parte dedicata alle europee, perché come tutti sapete il 25 maggio, che sarà una data storica, potremo forse finalmente liberarci di questa classe politica che da troppi anni ormai ci opprime. E quindi siamo qui, mi accingo a presentare alcuni dei candidati portavoce alle europee. Però prima di fare questo voglio rifare un appello che abbiamo fatto all'inizio. È importante vigilare sul voto. Qui alla mia destra potete dare l'adesione per fare il rappresentante di lista, perché dobbiamo coprire ancora tantissimi seggi, quindi date una mano al movimento, perché così possiamo evitare i brogli dei vecchi partiti. Quindi io adesso lascio la parola al primo dei candidati portavoce alle europee, che è Dario Tamburrano. Ciao, sono Dario Tamburrano. Allora, dopo 7 anni torniamo qui, perché io insieme ad altre persone, poche persone dell'inizio, abbiamo iniziato nel 2005-2006 a inseguire questo sogno che in molti consideravano una follia. Non era facile essere grillino nel 2005-2006 perché si era guardati un po' con sospetto dagli amici, dai parenti, dai colleghi di lavoro, perché parlavamo di cose strane. Abbiamo iniziato volantinando per le strade sugli onorevoli condannati e purtroppo il livello dell'informazione in Italia, anche solamente 8 anni fa, era tale che quelli strani eravamo noi, mentre in Parlamento, che dovrebbe essere il luogo dell'onestà e della rettitudine più completa, sedeva una percentuale di condannati enormemente superiore ai cittadini che si possono prendere a caso per le strade d'Italia. E per me questo è un posto anche un po' simbolico, perché la prima volta che ho parlato su un palco era a 200 metri qui dietro con questa maglietta ed era l'8 settembre 2007, quando abbiamo comunicato a tutta l'Italia che potevamo provare a mandarli a casa. Quello è stato il momento in cui il movimento è arrivato all'attenzione di tutta la popolazione. Ricordo che per 2 giorni le televisioni non ne hanno fatto praticamente cenno, hanno dovuto parlarne quando era assolutamente impossibile negare che in un giorno un manipolo di pochi ragazzi senza esperienza aveva raccolto 350.000 firme. Poi sono passati anni e grazie alla rete, grazie al movimento, abbiamo cominciato a squarciare il velo dell'informazione e a scoprire una serie di questioni, di situazioni, di emergenze, di cose accadute anche nel lontano passato che erano del tutto sconosciute, e abbiamo cominciato anche a comprendere meglio che cosa è diventata questa Europa, perché noi italiani per decenni abbiamo pensato che l'Europa era una sorta di garanzia, di maggiore correttezza, di tutela. Dicevamo tra di noi, meno male che siamo in Europa, perché così almeno di fronte a questi qua che ci stanno governando abbiamo un minimo di garanzia. Però negli ultimi 25 anni questa Europa è andata incontro a una degenerazione, perché se è nata come il sogno europeo di Spinelli, il sogno di popoli che si uniscono in un percorso comune per evitare di versare ancora sangue su questo continente, e quindi per anni è stata una via per aumentare il progresso, l'equità, l'istruzione, è stata sicuramente una cosa positiva. Poi è diventata un'Europa in mano ai mercati finanziari e a un'economia degenerata. Tante volte, io sono nato come ecologista, mi sono sempre occupato di ambiente, nuovi modelli di sviluppo, nuove economie, di questioni energetiche, di questioni comunque ambientali.
Però mi sono accorto con il tempo che nel momento in cui il potere di gestire la politica in Europa, come nel nostro paese, è in mano ai gruppi, alle lobby, agli interessi della finanza, nessuna riconversione di questa società sarà mai possibile, perché tenderanno comunque a schiacciarci e a mantenere lo status quo. E allora la prima riflessione è il rapporto che c'è tra le parole economia, quella vera, ed ecologia. Perché se noi andiamo a vedere il significato originario di queste parole, che hanno completamente mistificato, le parole ecologia ed economia sono fratello e sorella, perché derivano dal greco, dove l'ecologia significa lo studio dell'ambiente e della propria casa, mentre l'economia significa l'ordine dell'ambiente e della propria casa. Quindi non esiste economia reale, vera, salutare, se non c'è l'ecologia, ovvero se noi non sappiamo come gestire, se noi non conosciamo il nostro ambiente. Con gli anni questa economia finanziarizzata ha fatto sì che queste due parole diventassero contrastanti tra di loro, tant'è che quando si parla di ambiente e di ecologia ci si dice: non c'è il lavoro, non possiamo fermare questa locomotiva della crescita infinita, della crescita del PIL, sul quale si fondano questi maledetti parametri europei che ci stanno distruggendo. E allora io sono orgoglioso di questo programma del 5 Stelle che parla di economia, perché la prima intenzione è abbattere questa economia malata in maniera tale da poterne fare una nuova. E ci dicono che non c'è il lavoro, ma e anche questa è una mistificazione, perché il cervello umano è fatto in maniera tale che se vengono ripetute le parole più e più volte come un mantra, il cervello umano arriva a credere alle cose anche che non esistono. E allora noi siamo arrivati a credere che veramente il lavoro per questa crisi sia immediatamente scomparso, dissolto nel nulla. Non si sa dove è finito questo lavoro. Eppure tutti noi abbiamo bisogno di qualche artigiano per le nostre case, di un falegname, di un imbianchino, abbiamo bisogno del medico, del dentista, e a livello più ampio le nostre città hanno bisogno di essere completamente ricostruite, rigenerate, rimodellate, va cambiata la mobilità, vanno isolati i palazzi per risparmiare l'energia, dobbiamo far fronte a quelli che sono i cambiamenti climatici con le bombe d'acqua, quindi va cambiato molto. C'è un enorme lavoro da fare per affrontare il futuro che ci aspetta in questo secolo. E allora non è vero che non c'è il lavoro. Che cos'è che manca? Che cos'è che ci ha schiacciato e ci ha portato a credere il nulla? Manca il denaro, manca la moneta, ma la moneta non è più come qualche secolo fa, un qualcosa che ha un controvalore reale depositato da qualche parte. Un tempo le monete erano fatte o di metalli preziosi oppure erano le banconote, ovvero le note da banco, che andavano ad attestare che qualcuno aveva depositato un qualcosa di reale, che fosse oro, che fosse grano, che fossero proprietà terriere, all'interno di una banca. Mentre negli ultimi decenni gli ingegneri del denaro hanno inventato questo gioco di prestigio, come l'euro, come il dollaro, come quasi tutte le valute moderne, della creazione del denaro dal nulla, che è una semplice convenzione che viene imposta. Si chiama valuta a circolazione forzosa. E allora questo marchingegno può avere due effetti. Può essere una condizione straordinaria per superare le difficoltà del momento, le limitazioni fisiche con gli investimenti, oppure può essere uno strumento di oppressione nel momento in cui è in mano a delle banche private che vendono a noi popolazione, a noi stati, il nostro denaro, perché è quello che succede. Il denaro stampato ad interesse è come se ci fosse venduto. E allora questo è un meccanismo di schiavitù, lo stiamo vivendo sulle nostre teste. E quando andiamo a vedere questi trattati che parlano del debito, di ritorno dal debito, il vero obiettivo non è quello di riequilibrare le economie. Abbiamo visto questi signori quanto sono stati bravi ad affossarle ancora di più. L'obiettivo, il progressivo, è impadronirsi delle ultime risorse reali con il denaro e il debito creato dal nulla, in una maniera simile a quello che è successo negli anni 50, 60 e 70 con la creazione del debito del terzo mondo, perché anche noi stiamo diventando terzo mondo. Cosa facevano i signori del denaro, la Banca Mondiale e il Fondo Monetario Internazionale?
con il denaro creato dal nulla lo prestavano a governi corrotti mantenuti in piedi artificialmente dagli stessi padroni del vapore, e con la scusa dello sviluppo, delle opere, della crescita, del lavoro, le stesse scuse che ripetono a noi. E poi questi soldi finivano nel nulla, da nulla generati, e rimaneva il debito, che era il cappio, lo strumento per impadronirsi nei paesi del terzo mondo delle risorse minerarie ed energetiche, dei legnami, della dignità dei lavoratori con la manodopera a basso costo. Da noi, con il Fiscal Compact e tutte le altre cose che arriveranno, è uno strumento di schiavitù per prenderci le nostre sovranità. E allora il 25, il livello dello scontro, non è un voto normale, sarà un referendum, forse l'ultima via pacifica per liberarsi da questa schiavitù o per andare verso la schiavitù del debito perenne con la perdita completa per secoli della nostra dignità. Il 25 è un momento che rimarrà nella storia e potremo dare il segnale anche agli altri popoli europei che gli italiani possono risollevare la testa. Vinceremo noi e stravinceremo. Grazie. Grazie Dario. Allora io rinnovo l'appello a tutti a contribuire a questa campagna elettorale facendo una donazione o passando per i nostri stand e comprando il merchandising, perché una parte di quello che comprate comunque va alla campagna elettorale, visto che non prendiamo finanziamenti pubblici. Andiamo avanti con i candidati. Il prossimo candidato è di Civitavecchia ed è Giovanni Ghirga. Dunque, buonasera a tutti, io mi chiamo Giovanni Ghirga, sono pediatra e medico per l'ambiente. Medico per l'ambiente, ma come collegare l'ambiente con l'Europa? L'ambiente è la vita di tutti i giorni, quindi è possibile collegare l'Europa con la vita di tutti i giorni. La maggior parte delle leggi ambientali vengono fatte in Europa e poi recepite dall'Italia, quindi è molto importante avere un ruolo in Europa. L'ambiente è la vita di tutti i giorni, è l'aria che respirate, è l'acqua che bevete, è il cibo che mangiate. E l'ambiente purtroppo è collegato alle malattie. Sapete che parlare di inquinamento oggi è molto semplice perché è riportato continuamente il danno da inquinamento. Io sono 20 anni che lotto per l'ambiente in tutta Italia e ormai abbiamo fatto tante agorà per tutto il centro Italia e diciamo siamo abbastanza conosciuti. E leggevo adesso dei messaggi su Facebook continuamente: ti prego, se sarai eletto, aiutaci, ricordati del lago di Bolsena cosa hanno fatto. Altri, aiutaci per il lago di Vico, aiutaci, ci abbiamo al
provincia di Roma 160 centrali a biogas. Sono come dei in Europa. Noi cercheremo di combattere in modo positivo l'immigrazione, nessuno ne parla, ne parlano solo quando arrivano. Ci sono due modi per combattere l'immigrazione in senso positivo, per noi e per gli immigrati che sono costretti a perdere la dignità e andare via dai loro paesi dove ci fosse un minimo di sviluppo. E allora ci sono fondi europei dedicati per questo, dovremmo cercare di vedere perché questi fondi diranno di lì e non rimuoiono affogati. Che le Nazioni Unite hanno verificato e c'è un documento che nascondono. Le Nazioni Unite ci hanno detto che fra qualche decennio, se non si provvederà alla combustione dei fossili, ci saranno 50 milioni di immigrati che non hanno più nulla da bere per l'effetto serra che abbiamo provocato noi. Perché le lobby dei fossili non vogliono mollare, ma con il 5 Stelle all'Europa troveranno un grandissimo avversario, piccolo ma fortissimo, e guardate che conta più il coraggio di quello che uno riesce a fare. Grazie. Quando non sbagliate, 5 Stelle. Grazie, ringraziamo per l'intervento Giovanni Chirga. Allora vi do subito una bella notizia, siamo anche in streaming, quindi ci sono anche le persone che possono seguire questo evento